Si è tenuta l'ormai consueta assemblea annuale dell'Ordine degli Ingegneri della provincia di Padova, che per questo appuntamento ha scelto come sede l'Hotel Crown Plaza di Padova. L'assemblea viene riconosciuta come momento per tracciare il punto sull'andamento delle attività ingegneristiche svoltesi nel corso del 2012 e per porre delle riflessioni sugli sviluppi e obiettivi per gli anni futuri. Ritorna l'appuntamento annuale con l'Assemblea degli Ingegneri, quali il punto, quali il bilancio per quanto riguarda il 2012? Diciamo che appunto questa è l'assemblea annuale dei nostri iscritti. Il bilancio è un bilancio sotto il profilo lavorativo non dei migliori, sappiamo che l'anno è un anno piuttosto critico, viviamo un momento di recessione, però noi abbiamo delle proposte ed è su questo che ci confronteremo soprattutto nella seconda parte dell'assemblea, con 3 focus che riguardano le tematiche della sicurezza, dell'ambiente e degli open data. La sicurezza, che naturalmente deve essere un tema declinato sotto tutti i punti di vista, dalla sicurezza del territorio, quindi l'ambiente deve garantire i livelli di sicurezza adeguati, non dobbiamo correre il rischio di cadere in situazioni di emergenza né dal punto di vista idraulico, geologico né dal punto di vista sismico. Ci sono altri 2 focus, c'è il focus dedicato appunto all'ambiente, quindi il problema che potrebbe anche qui avere delle ricadute e delle intersezioni col problema della sicurezza se lo vediamo sotto il profilo di una corretta gestione per esempio del rifiuto, ma non è così. Noi vogliamo pensare al focus ambiente come ad un focus nel quale si rilanci in modo intelligente l'idea del green, un modo corretto di approcciarsi all'uso delle energie rinnovabili, ma non solo, anche alla possibilità del corretto riutilizzo delle risorse prima di avere il problema dello smaltimento, cioè più recupero, meno devo smaltire. E naturalmente per essere competitivi in questo campo bisogna investire ancora una volta in ricerca ed innovazione. C'è infine l'ultimo settore, l'ultimo focus, che è quello dedicato ai problemi degli open data, ma potremmo più in generale dire del problema dell'infrastruttura non materiale, dell'infrastruttura immateriale, cioè tutto ciò che riusciamo a gestire attraverso un uso corretto delle informazioni, che può appunto essere da un lato efficienza in termini di gestione della cosa pubblica, delle amministrazioni, dell'informazione, dall'altro può anche essere occasione e motore per l'innovazione, l'invenzione di start-up e quant'altro, e sempre in una logica di miglioramento della qualità e rilancio, finalmente pensiamo si possa immaginare un rilancio del tema occupazionale del lavoro. Durante il corso dell'assemblea, alla quale non è mancato l'intervento da parte delle principali istituzioni padovane, si sono tenuti anche i ringraziamenti a tutti quegli ingegneri che hanno favorito il loro servizio nei luoghi colpiti dal sisma in Emilia del 2012. Presidente, l'anno 2012 è un anno abbastanza difficile da un punto di vista dell'economia. Quale ruolo che andranno ad assumere questi nuovi ingegneri per quanto riguarda anche il futuro? Quali gli obiettivi e quali gli auspici? Ma è un anno sicuramente difficile, è una crisi che si prolunga da tempo, ormai da 5 anni. Noi da tempo proponiamo un progetto di crescita e di sviluppo per il Paese che passa per i temi dell'ingegneria. Crediamo che bisogna investire nella messa in sicurezza del Paese dal punto di vista idrogeologico e sismico, investire nella modernizzazione, nell'open data e nelle energie alternative. Questi sono alcuni dei temi, ce ne sono molti altri, ad esempio c'è uno studio del nostro centro studi sugli adempimenti burocratici, come siano un costo, un peso per le aziende e gli studi professionali che rallenta la competitività. Si delocalizza molto e c'è anche la fuga di molte menti, italiane. Sì, ci sono fughe, però c'è anche, noi ad esempio veniamo da delle borse di studio che abbiamo assegnato l'altra settimana di 15 giovani
che si recano in America in studi di eccellenza, in centri di eccellenza, però lo fanno per un periodo di un mese, poi prolungabile, ma l'intento è quello di tornare con una professionalità rinforzata, con la conoscenza di mondi nuovi, di professionalità nuove. Però l'esperienza che noi abbiamo ci dimostra che i nostri ragazzi sono preparati, hanno voglia di uscire anche dal guscio e dobbiamo dare loro opportunità perché le potenzialità ci sono. Però è una delle professioni in cui i nostri giovani trovano ancora un riscontro positivo, trovano lavoro con difficoltà ma con meno difficoltà rispetto ad altri. È un lavoro appassionante, i temi di ingegneria sono vastissimi, non bisogna appiattirsi sull'ingegneria civile, ci sono delle professioni nuove, la biomedicina, ad esempio io dirigo anche la nostra rivista, nel prossimo numero che uscirà la prossima settimana ci sono una serie di studi di interventi dal punto di vista cardiologici in equipe con un ingegnere che fa una mappatura di dove intervenire, quindi l'ingegnere entra anche nella medicina. Ad intervenire all'assemblea anche un ospite di eccezione, lo storico ed economista Giulio Sapelli, il quale ha dilettato i presenti con una lectio magistralis dedicata al tema della crescita oltre la crisi. Confindustria con questo accordo sta cercando non solo di collaborare con l'Ordine degli Ingegneri ma anche di sensibilizzare i propri associati. Evidentemente in un momento di grande contingenza economica in cui le imprese hanno difficoltà di vario genere per crisi e per fatti che purtroppo provengono da lontano nel tempo, in uno scoring sbagliato peraltro delle priorità magari non considerano questo, ne hanno delle altre. Tuttavia siamo convinti che un'azione di sensibilizzazione su questo sia a tutela delle aziende ed è per questo che stiamo collaborando. Non sono mancati anche momenti dedicati al riconoscimento a coloro che hanno firmato traguardi prestigiosi, piuttosto che accogliere i nuovi iscritti sino a premiare le scuole e i professionisti vincitori dei concorsi istituiti dall'Ordine. Sicuramente l'Ordine degli Ingegneri è un interlocutore privilegiato in tantissimi campi rispetto alle pubbliche amministrazioni, sia dal punto di vista dell'urbanistica e quindi dell'utilizzo del nostro territorio. Penso a tutti quanti i problemi che abbiamo avuto nell'ultimo anno con i terremoti e quindi a rischio geologico, geosismico e quindi insomma tutta una serie di problemi con i quali con l'Ordine ci siamo sempre confrontati, ma anche dal punto di vista ad esempio dell'agenda digitale, quindi dell'informatizzazione. Molti ingegneri utilizzano ovviamente queste forme, questi sistemi e possono essere utilissimi nell'ambito della pubblica amministrazione e anche su questo ci siamo confrontati. Non ultimo tutto il problema dell'ambiente, perché è ovvio che un edificio efficiente è un edificio green e quindi tutta la normativa che riguarda anche la ristrutturazione degli edifici, in particolare per la provincia, le scuole superiori che ricordo ci costano quasi 5 milioni di bollette annue, per cui anche il fatto di rinnovare la struttura significa tutelare l'ambiente. Poi anche motivo di vanto ed orgoglio molti ragazzi insomma padovani che diventano ingegneri. Questo sicuramente lo è da sempre, abbiamo un'ottima università di ingegneria sotto tutti i punti di vista, mancava di dire quella gestionale, dove sicuramente i nostri ragazzi si fanno strada e costruiscono il loro futuro.